Ciao amici, benvenuti anche questa settimana nel mio canale. Stavolta non si crea niente, ma ripariamo questa tastiera. Bene, per chi non mi conosce, mi chiamo Bernardino Ricci e sono un artista hobbista e questo qua è il mio canale, Becrima.intarsia. E adesso, sigla! So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
il filo è cambiato, non ci rimane altro da provare. Accendiamo il computer. Con questo è quello che di solito comando il laser. Questa è la tastiera invece che utilizzo normalmente nel computer dove monto poi i video. Vediamo se l'intervento è riuscito, perché ero arrivato al punto che muovevo appena il filo qui, non funzionava più, si spegneva, non c'era più verso di scrivere, di fare qualunque cosa. Quindi presumo che in questo punto qua, dove c'è la piega che entra all'interno della tastiera, si fosse spezzato filo dentro. Inizio a girarla. Devo ancora mettere questo pezzettino qui, che è il piedino sotto che si è scollato. Aspettiamo che il nostro potente Windows 7 si accenda, dopodiché attacchiamo la tastiera sperando che funzioni. Vediamo un po'. Qui c'è una USB. Vediamo un po' cosa mi dice. È un po' lentino ad accendersi, questo qua come al suo solito. Una delle foto che ho fatto, Bud Spencer, Terence Hill. Mi sa che c'è un flop. Proviamo a vedere. Sono tutte dall'altra parte, porca paletta ladra. Eccolo qua. Il problema è questo proprio. Ok. Installazione driver dispositivo in corso. Fare clic qui per le informazioni. USB keyboard. Pronto. Come dispositivo scollegato? E chi l'ha scollegato? Deciditi. Adesso qui non c'è WordPad. Ciao, come state? Punto di domanda. La tastiera sembra che stia funzionando bene. Punto. Solo il tempo mi darà conferma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Con questo tasto della luna l'ho appena messo in sospensione. Ok, riaccendiamolo. Cambio utente assolutamente no. Dammi il topolino. Funziona solo questo topolino qui. Adesso funziona questo. Ok, direi che salvare il documento non mi interessa. Con questo in teoria dovrebbe spegnerlo. Vediamo un po'. Come non detto, è da programmare il tastino. Bene, mi sembra che la tastiera sia perfettamente funzionante.
Ok, la tastiera come avete visto è perfettamente funzionante, l'abbiamo provata col computer portatile, quello che utilizzo per l'incisore. Il danno alla fine era questo pezzettino di cavo qui, esattamente in questo punto qui, dov'è? Qui, dove si piega, dove entra proprio qua dietro. Si vede che quando l'hanno montato l'hanno forzato troppo, il filo si è rotto, difatti mi ha sempre dato dei problemi dall'inizio, cioè da quando l'abbiamo comprata. Adesso è a posto, la riporto su, la ricollego al suo computer dove assemblo alla fine i video e vediamo di fargli il collaudo definitivo. Per il momento, ripeto, è stata provata provvisoriamente sul portatile, non ha dato problemi, ha risposto benissimo. Possiamo dire il caso è stato risolto. Bene, non mi rimane altro che salutarvi sia io che il capo che ogni tanto torna, va, viene e non sa bene neanche lui cosa fare oggi. Va bene, vi saluto e vi do l'appuntamento per la prossima volta. Ciao a tutti.